Siamo nei Pueblos Blanco, Algodonales. Il comune ha dato quest'area sosta con carico e scarico veramente splendida, veramente molto molto carina. Piove, ripeto, è il primo giorno di pioggia, siamo partiti da 41 giorni, questo è il primo giorno di pioggia che prendiamo, ci può stare. Calle de Lavanderos, Las Lavanderos. Sarei io? Tu saresti la lavandaia, la bella lavanderina. Più che altro perché ci sono queste lavandere. Siamo nel centro della piazza, sotto l'ombrello. Questo è il centro cittadino. Piove. Piove. Questa è la chiesa principale. Adesso Mauretto vuole farsi 2 passi, ma in realtà Torniamo perché meglio sta tornare piovendo. perché ci stiamo inzuppando non da poco. Buongiorno amici, buon risveglio a tutti. Questa mattina ci siamo mossi da Algodonales, dove abbiamo dormito in una bella area dedicata esclusivamente ai camper, totalmente gratuita, molto carina, spaziosa, con carico, scarico, eccetera eccetera. E ora ci siamo spostati di 7 km e siamo in un altro Pueblos Blancos che si chiama Zahara della Sierra. Mauretto sta arrivando, mi sta raggiungendo. Eccolo. Buongiorno, Buongiorno. Sei svegliato adesso? No, ho sistemato le cose che lasci in disordine tu. Io. E questa è la mappa di Zahara della Sierra. Qui in alto c'è tutta la parte fortificata con il castello. E adesso noi siamo qui, a breve passeggiata arriviamo al centro e ci facciamo 2 passi. Il paesino è delizioso, 2000 abitanti e si trova in una posizione invidiabile. Sotto a un lago artificiale con una diga, si trova su una collina posto in alto, soprattutto il castello che è posto sopra la rupe. Di fianco inizia la sierra di Grazalema. Andiamo a Zahara della Sierra. Cosa ci vuole Mauro qua per risalire? Piccozza. Bisogna piccozzare. Ripido, non so se rende l'idea dal video, ma molto molto ripido. Io voglio chiedere un miracolo, ok? Se per 3 giorni il buon Dio la fa diventare afona, si sta zitta, 3 giorni, 3, afona, mal di gola, afona, zitta, così. Cosa fai senza di me, senza le mie parole? Poi? Non ho detto senza di te, ho detto senza le tue parole, è diversa la cosa. Che antipatico quest'uomo che è diventato. Si può divorziare? Così mi mantieni pure.
Allora, io col piumino, che adesso è un po' caldo ce l'ho. Mauro? In maglietta. Ma com'è possibile? Capacità di termoregolazione, si chiama. Ora andiamo a visitare la villa medievale che sta proprio sullo sperone più in alto possibile del paesino di Zahara della Sierra. Persino il cimitero è carino in questo paese, guardate che meraviglia. La salita sulle scale è molto ripida, eccola qua. La Bettina che si arrampica sulle scale a zighe-zaghe. Sempre più su, sempre più su. Sempre più su, sempre più in alto. È uno spazio, un sito naturale protetto, uno dei più importanti d'Europa e meglio conservati. Peccato per la giornata, ma il posto è meraviglioso. La giornata è un po' nuvolosa, almeno non piove, già questo è positivo, però non è con colori brillanti, colori molto belli perché il sole non c'è. L'acqua nel lago scarseggia e la papera non Beccheggia. galleggia. Beccheggia. Tempo grigio, ma il posto è delizioso. Ora saliamo sempre più in alto alla torre. Il Casab. Questo era un castello costruito nell'epopea Nasridi, quando il signore di Granada controllava tutta la regione. Ecco, questa torre in questa località qui a Zahara, in questo Pueblos Blanco, era l'ideale per riprovare il drone. Il drone è stato in terapia intensiva una settimana, riso, asciugato in tutte le maniere, provato a asciugare col phon, con la stufa, è stato comunque al secco. Abbiamo provato ad accenderlo dopo una settimana, funzionava, si accendeva. La batteria che aveva su quando è caduto in acqua ovviamente è andata in corto e la batteria è fottuta, ma abbiamo altre 2 batterie e quindi abbiamo provato a fare questo volo. Oggi c'aveva un po' di patema, lo ammetto, se avesse risposto a tutti i comandi eccetera eccetera eccetera, ma non ha dato alcun problema. Ora vediamo se la ripresa è venuta, bisogna vedere se anche la schedina non ha avuto dei danneggiamenti, ma potrebbe non averne. Verifichiamo tutto e vi faremo vedere anche questo video. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Zahara della Sierra è un pueblo blanco
Dicono che sia poco conosciuto e poco frequentato dal turismo di massa, nonostante sia bellissima. Ha questa villa medievale con questa torre dell'omenaje, risalente addirittura alla dinastia Nasridi, ossia la dinastia araba che ha imperversato nella zona principalmente di Granada, e qui ha costruito questa torre proprio sopra il cucuzzolo della montagna, e c'è anche la cittadella. Poi il pueblo si è sviluppato proprio sotto di me, qua. È davvero un paesino delizioso che vale la pena visitare. La Betty con il Pueblo Blanco. Mauro vuole arrivare in cima a quel passo là, perché vuole arrivare a Grazalema, che è proprio là in cima. Dobbiamo attraversare quel passo. Diciamo che col camper è una strada un po' stretta, è ripida, ma è fattibile. Sì, è Al bella. momento è fattibile. È bella grande, dai. Ecco la strada che sale. Bene, sì, siamo arrivati in montagna, ora sì che il piumino ci sta. Siamo a 1357 metri al Puerto de las Palomas. Abbiamo fatto da Zara della Sierra una strada tutta curve come piace a Mauro, che ci ha condotto a questo passo. Mauro è entusiasta. Tieni. Perché qui sopra di noi volano dei buitre, che sono? Avvoltoi. Sono gli avvoltoi grandi, tipo quelli che sono in Sardegna, i gipeti, gli avvoltoi degli agnelli. Sono 3, ce ne sono 3 in questo momento che stanno volando e sono E se tu guardi alla tua meravigliosi. sinistra ce ne almeno altri 3. Eh sì. Siamo arrivati proprio nel punto più alto possibile della Sierra di Grazalema. Guardate che vista qua sotto di noi. Ma quanto sei contento di essere arrivato qua? Questo è un posto meraviglioso. Panorama da una parte verso Sevilla, dall'altra verso Ronda, verso la Sierra. È un posto fantastico. Peccato per la giornata che è un po' bigia, ma il posto è meraviglioso. Fa anche freddino, siamo a 1300 metri. Scendiamo di circa 500 metri. Da 1357 raggiungiamo Grazalema, che si trova a 812. Questa strada qua, in mezzo al bosco di montagna, mi fa veramente impazzire. Sballare. Guarda. Voleva arrivare a Grazalema e sulla Sierra di Grazalema. Io no, andiamo dall'altra parte, ma ci è voluto andare a tutti i costi.
Ora attraversiamo un altro pueblo blanco, El Gastor. Come si chiama questo rio, Mauro? Siamo sul Rio Guadalporcún. Perché c'è i porconi che guardano. Ah, ecco perché si chiama così. Stasera Mauro cuoco, cosa ci cucini? Salsicce spagnole. Entrecot. Un entrecot fino, un BBQ al planza e Bettina ci prepara anche delle crocchette al jamon con una buona bottiglia di... Di che cosa? Questo è un vino spagnolo, un Borsao è un Campo de Borja, è un barrica del 2021. Ci trattiamo Spagnolo. bene questa sera, o sbaglio? Molto bene, come Ma ci sempre. trattiamo sempre bene. Come sempre. Eccoci qua ancora per la serie dei saluti a casa, saluti ai nostri follower, salutiamo Eleonora e Gianni, grazie Eleonora, grazie Gianni, continuate a seguirci. E continua a commentare Gianni i nostri video, che è sempre un piacere leggerti e risponderti. E salutiamo anche Raffaele Gobbo da Alessandria. Ciao Raffaele. Ora non so se Gobbo è il cognome vero e proprio oppure perché ti definisci Gobbo, ecco, sai chi sono i Gobbi. In questo caso ti saluto molto volentieri con la maglia dell'Inter addosso. Ciao Raffaele. Ciao.